Vuoi rovinare il tuo progetto in soli 3 secondi? Facile, fora il legno da un solo lato con la punta a tazza. Guarda qui che disastro. Schegge ovunque. Adesso facciamo le cose come si deve. Foriamo prima da una parte, arrivando circa a metà del legno. Poi giriamo il pezzo e continuiamo il foro dall'altro lato. E magia, un buco perfetto, pulito da entrambi i lati. Trucchi da falegname lento ma preciso. Seguimi per evitare altri disastri.